Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, con Antonino Danna. E la linea. Grazie Lorenz, amiche e amici miei, ma non dell'avventura, buonasera, siete sulle magiche onde di Radio Libertà, questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, questo è uno speciale che noi realizziamo questa sera, avete notato stasera non c'è con noi Lorenzo Viviani perché sapete che a quest'ora generalmente è il momento di chilometro Zoom, ma questa sera abbiamo chiaramente ripensato tutta la scaletta del programma, visto e considerato che, come voi sapete, come questa radio vi sta informando da questa mattina, dopo le 18 ci sarà la sentenza del processo Open Arms in quel di Palermo, che come voi sapete, dopo 24 udienze, 3 anni di processo e 45 testimoni, questo processo che vede alla sbarra il vice premier, nonché ministro dei trasporti e segretario della Lega, Matteo Salvini, il quale a sua volta è accusato di sequestro di persone e rifiuto d'atti d'ufficio, stasera questo primo grado giunge a compimento e quindi vedremo se Matteo Salvini sarà condannato, rischia 6 anni di carcere almeno, oppure se questa sera Matteo Salvini sarà assolto. In entrambi i casi, o meglio, nell'ipotesi che venga condannato, ci sono anche dei risvolti di carattere giuridico, la legge Severino, lui perderà il posto di senatore al Senato, ma non perderà il suo ruolo di ministro né tantomeno dei trasporti né tantomeno di vicepresidente del Consiglio. E poi naturalmente, come già sappiamo, come già lo stesso Salvini ha detto da giorni, lui punterà a un eventuale
nel caso in cui stasera dovesse esserci una sentenza di condanna, punterà ovviamente all'appello, quindi al secondo grado. 0292947222 se volete intervenire attraverso il telefono, oppure 340 670 9659 se avete voglia di intervenire attraverso il WhatsApp della radio. La serata, come potete immaginare, si preannuncia dunque all'insegna della suspense, almeno fino a quando dopo le 18, o meglio, si dice che la sentenza è attesa non prima delle ore 18. Potrebbe anche darsi che noi si faccia 2 ore di trasmissione e si arrivi alle 19:45 senza ancora avere avuto alcuna notizia da Palermo, ma ci auguriamo che naturalmente la notizia possa arrivare in tempi abbastanza rapidi, anche perché quello che conta in tutto questo, oltre all'informazione, è chiaramente sentire la vostra voce, sentire quello che voi provate, quello che voi pensate di questo processo. Allora andiamo a ricapitolare un pochettino tutto quello che è capitato in questi 3 anni, e lo facciamo grazie a un approfondito specchietto dell'ADN Cronos. ADN Cronos, tra l'altro, ci potete seguire anche su radiolibertà.net, che è il nostro giornale online, quindi potete trovare interventi in tempo reale anche il nostro direttore responsabile Giovanni Sallusti, quindi che tra l'altro farà anche una capatina qui in trasmissione tra non molto, per cui avremo modo e maniera di discutere, di approfondire e chiaramente, ripeto, ascoltare le vostre voci, i vostri pensieri a proposito di questa vicenda. Allora, facciamo un recap di questa storia, sempre grazie alla guida che viene offerta dall'ADN Cronos. 24 udienze, 3 anni di processo, 45 testimoni. Sono i numeri del processo Open Arms di Palermo, che vede alla sbarra il vice premier e ministro dei trasporti Matteo Salvini, accusato di sequestro di persone e rifiuto d'atti d'ufficio. I giudici, Roberto Murgia presidente, Elisabetta Ville e Andrea Innocenti, si sono ritirati poco dopo le 11:30 di oggi in Camera di Consiglio per emettere la sentenza, prevista non prima delle 18, come ha spiegato il presidente Murgia. L'accusa è d'aver negato lo sbarco da titolare dell'Interno per 19 giorni a 147 migranti, tra cui 27 minori, soccorsi in 3 distinte operazioni dalla ONG spagnola Open Arms. Per la Procura di Palermo, almeno dal 14 agosto 2019, Salvini aveva il chiaro obbligo di assegnare all'imbarcazione un porto sicuro, ma non l'ha fatto, secondo la Procura, con intenzionale e consapevole spregio delle regole e violando volontariamente la libertà personale di 147 persone. Così, lo scorso 14 settembre, la procuratrice aggiunta Marzia Sabella. Il ministro ha agito da solo contro tutti, determinando il caos istituzionale e senza la presenza di alcun reale rischio per la sicurezza del paese, ma solo perché temeva il fallimento della politica dei porti chiusi. Nessuna giustificazione giuridicamente, fattualmente, umanamente apprezzabile, ha ribadito Marzia Sabella. E poi, usando una frase ripetuta spesso da Salvini, ha detto: difendiamo i confini, sì, ma dei diritti umani. I diritti umani vengono prima. La difesa, che ha depositato a ottobre una memoria lunga 296 pagine, ha ribadito che dal 15 al 20 agosto Open Arms aveva tantissime soluzioni da far sbarcare, e non soltanto quelle di cui si è parlato finora. C'è un varco, c'è una porta sempre aperta che ha creato la Guardia Costiera. Qual è questa porta? Il varco erano i diritti umani, bastava dichiarare soffro di insonnia e di stress e si scendeva. Non una malattia, qualcosa di diverso, ha detto Giulia Bongiorno durante la ringa. Open Arms non si è imbattuta casualmente nel barcone coi migranti, né a indicare alla ONG la barca coi profughi fu Alarm Phone. La verità è che ci fu una consegna concordata, perché qualcuno ha dato indicazioni precise a Open Arms molto prima della segnalazione di Alarm Phone, che peraltro non era corretta, ha ribadito ancora la difesa durante la ringa. E ancora, Open Arms stava dirigendosi a Lampedusa, invece improvvisamente cambia direzione e comincia a pendolare in attesa, spiega. Alle 8 si registra un accostato, un cambio repentino di rotta. Alle 8:30 un cambio di velocità.
Cos'è accaduto? Si chiede la pennalista, che ipotizza che la ONG spagnola avesse un appuntamento per prendere a bordo i migranti. Per la difesa di Salvini, questo è un processo politico sotto un preciso punto di vista, poiché più volte è stato offerto a Open Arms la possibilità di una via di fuga, di far scendere i migranti, e la ONG si è rifiutata. Ci siamo quindi chiesti perché, e la risposta ci è stata data da Oscar Camps, che in un video alla fine ha detto che erano felici, ma non per lo sbarco, ma perché era caduto il ministro Salvini. Quindi per loro era una battaglia contro Salvini. È un processo politico quando si dice che la gioia di Open Arms è la caduta di Salvini. Prende il via il 1 agosto del 2019 questa vicenda giudiziaria che vede coinvolto il ministro Salvini. Vediamo allora quali sono stati i fatti che hanno portato a questo processo. Il 1 agosto di 5 anni fa la nave della ONG spagnola Open Arms soccorre una prima imbarcazione con 55 migranti a bordo, alla deriva in mezzo al mare. Subito dopo un'altra imbarcazione in difficoltà con 69 persone a bordo, tra cui dei minori. Complessivamente sulla ONG ci sono 124 migranti, tra cui molte donne e bambini. Il giorno dopo, il 2 agosto, la Open Arms chiede il POS, il Place of Safety, cioè il primo porto sicuro disponibile. Ma da Roma arriva il primo no, ed è il primo di una lunga serie di divieti dopo l'entrata in vigore del decreto sicurezza. Quel giorno c'è la prima evacuazione medica, sulla Open restano in 121, tra cui 32 minori, 28 dei quali non accompagnati. Passa una settimana, da Roma non arrivano risposte alle richieste di POS. La ONG si rivolge al Tribunale dei minori di Catania per annunciare la presenza dei numerosi minori a bordo, chiedendo lo sbarco. Il 9 agosto la ONG deposita un esposto in procura in cui chiede alle autorità competenti di verificare se e in che misura impedire lo sbarco alle persone possa essere configurabile come reato. Sulla barca sale anche l'attore USA Richard Gere con il figlio. Portano acqua, cibo e altri beni di prima necessità. Il giorno dopo, siamo al 10 agosto 2019, c'è un nuovo soccorso in mare. Nel frattempo le persone iniziano a stare strette sulla barca, su cui potrebbero stare al massimo 19 persone, cioè i componenti dell'equipaggio. Sono 39 le persone in difficoltà soccorse dalla barca. Altri migranti vengono evacuati per problemi di salute. Il 12 agosto 2019 il Tribunale per i minorenni di Palermo fa sapere che le norme impongono il divieto di respingimento alla frontiera o espulsione dei minori stranieri non accompagnati, riconoscendo loro invece il diritto a essere accolti in strutture idonee, nonché di aver nominato un tutore e ottenere il permesso di soggiorno. All'indomani, il 13 agosto 2019, Open Arms fa un esposto al TAR del Lazio. Poche ore dopo i magistrati del Tribunale amministrativo rispondono con la sospensione del provvedimento di divieto di ingresso. Così la nave si avvicina alla frontiera italiana, anche se il POS non viene assegnato. Il 16 di agosto 2019 Open Arms si rivolge al Tribunale di Agrigento per presentare un nuovo esposto, stavolta per omissione d'atti d'ufficio e altri reati. La situazione a bordo è sempre più complicata, una quindicina di persone si getta in acqua. Nel frattempo inizia la crisi del governo giallo-verde, iniziano anche le prime mail scritte tra l'allora premier Giuseppe Conte e il ministro dell'interno Matteo Salvini. Pochi giorni dopo, il 19 agosto 2019, un nuovo esposto al TAR del Lazio. Scusate. Il 19 agosto l'ONG spagnola si rivolge nuovamente al TAR del Lazio. I migranti a bordo sono in preda a frequenti attacchi d'ansia e panico. La tensione a bordo sale, soltanto all'indomani, cioè il 20 agosto, c'è la svolta. A bordo sale l'allora procuratore d'Agrigento Luigi Patronaggio con medici e psicologi ed è lo stesso magistrato a decidere per lo sbarco, ordinandolo con un provvedimento. A bordo sono rimaste 83 persone. 3 mesi dopo, Matteo Salvini viene formalmente indagato dalla Procura di Agrigento. L'indagine passa per competenza alla Procura di Palermo, che si rivolge al Tribunale dei Ministri di Palermo. Per il Tribunale dei Ministri, Matteo Salvini deve andare a processo per avere, nella sua qualità di ministro dell'interno pro tempore, abusando dei suoi poteri, privato della libertà personale 107 migranti di varie nazionalità giunti in prossimità delle coste di Lampedusa nella notte tra il 14 e il 15 agosto 2019. In particolare,
in violazione di convenzioni internazionali e norme interne in materia di soccorso in mare e tutela dei diritti umani, ometteva, senza giustificato motivo, di esitare positivamente le richieste di POS, Place of Safety, Porto Sicuro, inoltrate al suo ufficio di gabinetto da IMRCC, Italian Maritime Rescue Coordination Center, in data 14, 15 e 16 agosto 2019, così provocando consapevolmente l'illegittima privazione della libertà personale dei predetti migranti, costringendoli a rimanere a bordo della nave per un tempo giuridicamente apprezzabile, precisamente, dalla notte tra il 14 e il 15 agosto del 19 sino al 18 agosto del 2019, scrivono le 3 giudici nella richiesta inviata al Senato. Fatto aggravato per essere stato commesso da pubblico ufficiale con abuso dei poteri inerenti alle sue funzioni, nonché per essere stato commesso anche in danno di soggetti di minori d'età, dicono le giudici, in riferimento ai minori a bordo. Nelle motivazioni della richiesta si legge che la condotta omissiva scritta agli indagati, consistita nella mancata indicazione di un porto sicuro alla motonave Open Arms, è illegittima per la violazione delle convenzioni internazionali e dei principi che regolano il soccorso in mare e più in generale la tutela della vita umana universalmente riconosciuti come ius cogens. Va anzitutto evidenziato l'indiscutibile ruolo di primo piano svolto e per certi versi rivendicato dal ministro Salvini nella vicenda della nave Open Arms, prosegue il Tribunale dei Ministri. Sin da quando, apprendendo dell'intervento di soccorso posto in essere in zona search and rescue libica dalla Open Arms, coerentemente con la politica inaugurata all'inizio del 19, adottava nei confronti di Open Arms, d'intesa con i ministri della Difesa e delle Infrastrutture e Trasporti, il decreto interdittivo di ingresso e transito in acque territoriali italiane, qualificando l'evento come episodio di immigrazione clandestina, a dispetto del riferimento alla situazione di distress del natante su cui i soggetti recuperati stavano viaggiando. Il reato di sequestro di persona contestato dal Tribunale dei Ministri di Palermo risulta aggravato dal fatto che la condotta è stata commessa da parte di pubblico ufficiale con abuso dei poteri inerenti alle sue funzioni, scrivono i giudici. Non è infatti dubitabile che l'indicazione del porto sicuro o il suo diniego era atto rimesso al Ministro dell'Interno, che avrebbe dovuto emetterlo quale pubblico ufficiale nell'esercizio di una funzione amministrativa, e che lo stesso ha abusato di tali poteri, sviando la funzione esercitata dal risultato per il cui conseguimento essa era normativamente riconosciuta, cioè l'emissione dell'atto conclusivo di un evento di search and rescue in funzione di tutela della vita in mare, secondo quanto prescritto dalla normativa nazionale e sovranazionale più volte ricordata, verso finalità ad esse estranee, quale la difesa dei confini, con prioritario accento sulla tutela della sovranità dello Stato, in violazione della citata normativa. Il Tribunale dei Ministri di Palermo ha così chiesto l'autorizzazione a procedere nei confronti di Matteo Salvini. Il Senato della Repubblica ha accolto la richiesta del Tribunale e il giudice delle indagini preliminari ha rinviato l'imputato Salvini a processo, durato 3 anni e 24 udienze. Ecco, questo è tutto il percorso, amiche e amici miei, ma non dell'avventura, cominciato appunto il primo di agosto del 2019 e che tra pochi minuti, speriamo, giungerà a una prima conclusione. Vi ricordo che qua siamo ancora in primo grado, ma torno a ripetere, se dovesse esserci la condanna, scatterebbe la Severino per quanto riguarda il seggio di senatore di Matteo Salvini. Ma, come Salvini ha detto più volte in tutto questo tempo, lui resterebbe comunque dentro il governo a ricoprire i suoi ruoli, proprio perché la Severino non si applica ai ministri del governo, molto semplicemente. Allora, 0292947222 se volete intervenire, oppure 340-670-9659. Io voglio salutare il nostro Lorenz D'Umbria, che anche stasera mi permette di arrivare alle vostre orecchie e ai vostri occhi sul canale 252 del digitale terrestre, oppure attraverso radiolibertà.net, oppure ancora il canale Twitch, YouTube, la pagina Facebook e infine, ma prima di tutto, visto che siamo una radio, il DAB, il sound digitale, la rete digitale della radio con cui chiudiamo e copriamo tutta Italia.
Allora, naturalmente è chiaro che questa vicenda può portare, diciamo così, a due valutazioni. Valutazione A: Salvini viene condannato. Se Salvini viene condannato è chiaro che questo naturalmente finisce per testimoniare qualcosa, e questo qualcosa è molto semplice: si crea un precedente molto pericoloso, che vuol dire che qualsiasi decisione, diciamo così, con un po' di spina dorsale dovesse essere presa da un governo, automaticamente troverebbe un altro potere che non ha compiti inerenti appunto le decisioni politiche, perché vedete, questa è una partita più che altro politica, non una partita che si basa sul diritto, una partita di tipo politico. E naturalmente qualunque ministro dell'interno domani che tentasse di implementare una politica di respingimenti finirebbe sotto processo sulla base di questo principio. Ma ancora, quanto sarebbe libero un governo di esercitare la propria attività e prendere le proprie decisioni delle quali sarebbe in ogni caso responsabile davanti all'elettorato che votando ha costituito quella maggioranza che a sua volta ha dato la fiducia a questo governo. Quindi il governo una responsabilità ce l'ha, certo, ma ce l'ha verso la maggioranza che a sua volta è emanazione degli elettori. In ultima istanza è una responsabilità che ha verso tutti gli italiani. E questa era una decisione politica, non era certo una decisione di carattere giuridico. Anche questo è un tema che si pone. Nel secondo caso Salvini viene assolto. Questa potrebbe essere una soluzione win-win. Perché? Perché da un lato testimonia e dà a Matteo Salvini giustizia della bontà delle sue decisioni. Dall'altro lato permette anche alla magistratura di dire: lo vedete, questa non è stata una caccia politica, siamo intervenuti, non c'era niente, per cui la cosa si chiude qui. Resta però comunque un precedente. E se voi pensate che siamo anche in tempi di riforma della giustizia, con il ministro Nordio che ha delle idee molto, come possiamo dire, molto chiare, idee che peraltro sono ampiamente condivisibili, capite bene che una decisione del genere può anche essere un segnale del genere: vabbè, la chiudiamo qua, tu cerca di fare una riforma che sia il meno intransigente possibile dal nostro punto di vista. Cioè, vedete, purtroppo, e spiace, qui siamo passati dall'attività di un ministro che agiva sulla base di decisioni e dell'appoggio, naturalmente, della fiducia di una maggioranza frutto appunto di libere elezioni, e che quindi era pienamente titolato a orientarsi in un certo modo e a prendere delle decisioni politiche di cui avrebbe dovuto rispondere agli elettori, non ai giudici. Questo è il punto. È chiaro che si parte da questo fatto per arrivare poi a, come possiamo dire, uno scontro di poteri all'interno dello Stato? E questo lo vedremo tra poco che cosa succederà. Perché anche qui uno si deve porre una domanda: ma fino a che punto dunque un governo è libero di agire, secondo voi? Chi è che lo decide? Io dico che lo decidono gli elettori, non lo decide un altro potere, lo decidono gli elettori. Vedremo, tanto sono già le 17:55 minuti e 10 secondi. Lorenz, a questo punto io direi che possiamo andare con diritto e rovescio e poi proseguire il nostro speciale. Tutte le città italiane si sono riempite di luminarie per festeggiare il Natale come non era mai capitato prima. Forse è un modo inconscio per reagire ai rischi e alle paure che incombono su ognuno di noi. Voltiamo così le spalle alle guerre sempre più vicine, alla crisi economica, alla perdita di senso di molte cose che un tempo erano giustamente importanti.
ma per la prima volta si è realizzata anche la piena denatalizzazione di questo evento. Si sta infatti festeggiando con grandissimi mezzi qualcosa, ma non si sa che cosa sia. Rimane infatti la festa, ma è scomparso solo l'oggetto della festa. Non dico solo il presepio, ma non c'è più neanche un riferimento lontano, la stella che, ricordando probabilmente i Re Magi, è stata anch'essa espuntata del tutto. In una piazza centrale di una grande città emiliana, l'amministrazione comunale, il colore politico è facile da immaginare, ha installato nella piazza un enorme e costoso orso bianco pieno di luci. È da supporre che vi sia stato messo per festeggiare il Polo Nord. Parole gravi quelle di Pierluigi Magnaschi nel diritto e rovescio di questa sera. In effetti, se ci fate caso, Natale sì, ma cosa si festeggia a Natale? A, B, sì, B, figuriamoci, non c'è altro da aggiungere, per cui effettivamente, ma d'altronde le avvisaglie si sono viste questa primavera, quando si è parlato più di Ramadan che della Pasqua. E ora siamo arrivati, sì, è Natale. Natale cosa? Io, per esempio, quando ho visto la pubblicità di MasterChef, no? Arriva l'evento dell'anno, forse più importante del Natale stesso. Quando si arriva a questo è segno che qualcosa si è veramente perduto. Benissimo, adesso, ladies and gentlemen, si sono fatte le 17:58 quasi, quindi io direi che possiamo leggere un po' di zappe che naturalmente abbiamo ricevuto. Eccole qua, al 340-670-9659. Voi, se avete voglia, potete intervenire anche allo 0292947222. Massimo, cosa dobbiamo pensare? Assolto o colpevole? Qui comandano i tribunali. Ancora, questo processo è l'ennesima prova che anche in Italia esiste una sorta di deep state. Per questo, oltre che per la questione migranti, continuare a votare a sinistra mi è riuscito impossibile negli ultimi anni. Del resto, la stessa Meloni, quando ha detto io ci perderò anche le nottate fino alla fine del governo, ma chiedo a tutto lo Stato di aiutarmi a risolvere la questione migranti, specialmente per quanto riguarda l'Albania. Anche questo mi sembra che sia un accenno a quello che tu dici, caro ascoltatore. Gianni da Brescia, questa casta vuole dettare legge. Qualche decennio fa in Francia sarebbe passata dalla ghigliottina. Vabbè, ora non esageriamo, a parte il fatto che era 200 anni fa, ma proprio in Francia veramente è lì che nasce l'idea con Montesquieu della separazione dei poteri, no? 3 poteri distinti, separati, pari sullo stesso piano. Poi naturalmente c'è anche chi dibatte e dice no, veramente la magistratura è un ordine, non è un potere, ma questo è un altro paio di maniche. Però vedete, tutto si tiene in questa vicenda e pone ancora una volta al centro il problema del rapporto e la dialettica tra politica e magistratura. Ma adesso cediamo la linea al direttore responsabile Giovanni Sallusti per Liberamente e poi torniamo con Eli e le storie tese, La terra dei cachi, 1996.